Non è giocare in dorsa, a quella no! Tala, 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 tala! Così che andiamo a Genova noi! In Italia, lavoro siamo sciati da chi d'amore! In Puglia, si crema le alime, attacca la vita e vincenzo! Alleria! Alleria! Salam. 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 Allerio! Ha già fatto un terro bocca caro vingento è un terreno con gioco non si fa non lo so fa col muoio